Mi piace pranzar con la mia baby, lei versa del miele nel mio tè. A cena mi imburra la pannocchia e poi mi dà il budino per dessert. Le uova si sa fare belle fritte, con la mia panna macchio il suo caffè. Ho una gran voglia di ciliegie, sai, ma il mestolo lecca solo lei.